C'erano anche i membri dell'ANCI, l'Associazione dei Comuni Italiani, oggi al Laguna Palace di Via Torino per discutere di mobilità sostenibile, un tema poco sentito a livello europeo, tanto da non entrare nemmeno nel dibattito preelettorale, e invece bollente sul piano locale, dove la sfida è garantire a tutti una mobilità comoda, veloce e poco costosa, puntando sul trasporto pubblico. Ormai, specialmente nelle regioni del nord Italia, in alcune grandi aree urbane, siamo arrivati a numeri di utilizzo dell'auto privata assolutamente insostenibili. Ma questo non solo per gli effetti che ha sull'ambiente e sulla salute, ma anche come fatto fisico. Fisicamente le auto non ci stanno più, ce ne staranno sempre di meno. Tra gli invitati al convegno l'assessore trasporti di Padova, dove il tram realizzato 3 anni fa comincia a riscuotere successo, e ovviamente l'assessore alla mobilità di Venezia, che ha fatto il punto dei lavori sulla nuova opera in costruzione a Mestre. Abbiamo fatto vedere il nostro gioiello che viaggerà nei prossimi mesi, è un salto di qualità che la città si è data come obiettivo e lo stiamo rispettando, lo potete vedere alle mie spalle, è un tram che darà una risposta in modo concreto alle esigenze dei cittadini. I lavori stanno terminando, è stata dura, ringrazio tutti i cittadini della città di Mestre, finiremo una parte dei lavori a settembre e poi per dicembre avremo la prima linea tra Marghera, Favaro e speriamo anche di passare sotto la stazione. 12 in tutto le vetture che potranno ospitare fino a 200 persone e che partiranno con le prime vere corse tra febbraio e marzo del prossimo anno. Per il collegamento con la città storica invece bisognerà attendere che sia costruito il nuovo cavalcavia di San Giuliano nel 2011 e ancora non è chiaro dove sarà il capolinea.